ciccio kayak e alle scoperte delle grotte di terrasina vieni Toto Toto stai in mezzo Toto guarda ora qua guarda la tua sinistra guarda che bene Tavo manteniti ora un po' a destra che c'è uno scoglio qua in mezzo lo scoglio è qua dove c'è da pagare la vedi?